SIGLA Quando la tua bambina diventa grande, ti sembra che nessun uomo potrà mai essere degno di lei. Sono entusiasta di presentarvi il mio ragazzo. Ma prima o poi... È questa la sua casa? Sicura non sia un Apple Store? Arriva il momento di conoscere l'amore della sua vita. Quei figli di puttana dei Fleming sono arrivati! Sì! Oh, mio Dio. Fatevi sotto! Prego, prego, prego. La famiglia, bimba! Spacca la grande! È il suo primo fidanzato ufficiale. Sì. Come stavi alla sua età, te lo ricordi, vero? Sempre con il colpo in canna. Tac, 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 tac. Pare che il suo ragazzo sia uno di quei super miliardari di internet. Lerd è un bravo ragazzo. Ti giuro che ha davvero un cuore grande. L'ha ingaiato. Non ha letteralmente nessun filtro. Mi sento come un fremito nel culo all'idea di avermi per le feste. Lui ha solo 15 anni. Non è... Oh, cazzo! Non dici culo! Certo che lo dico, certo! Certo! Qual è la tua parolaccia preferita? Tette. Non direi... Tette! Un classico! Ne hai altre in canna? Cazzo in culo, doppio cazzo in culo. Ho detto doppio cazzo in culo. Sì, l'ho detto. C'errebbe dire cazzo contro cazzo? Ok, non è il caso. Questo ragazzino è un genio! Mi piace un casino! Sì! Ned, il giorno di Natale chiederò a Stefani di sposarmi e vorrei la tua benedizione. La risposta è no. Perché non mi dai qualche giorno per vincere questa mano? La mattina di Natale tu mi chiamerai figliolo e io ti chiamerò papà. Non credo che vincerai mai. No, papino, vincerò, vedrà. Non chiamarmi... Cosa, papà? Sbettila. Ok. Papino. Yes or me, papà! Potevessi stare con chiunque. Perché è l'herde? Mi rende molto felice. Ma tutto alla grande, sono sicuro di piacergli molto. Beh, io ho una sensazione un pochino diversa. Quei ragazzi ha una piovra. Bolgi i suoi tentacoli intorno a tutta la famiglia. Ti sei fatto un tatuaggio col suo nome. Oh no, ma quant'è carino! Non sei il marito che vogliamo per nostra figlia. Vuoi giocare con me? Ti riduco in brandelli. Visto che mi hai offeso, ho comprato la tua azienda. Game over. Vi prego, state calmi! Secondo me sei pazzo. È vero. Pazzo d'amore per tua figlia. Le alz, dai fine? Dov'è Scotty? Oh mio Dio, l'alce l'ha travotto! Scotty! Cazzo! Ti stai leccando le palle, bro! È un drone? Ci sta spiando! Cosa? Non sfidarmi! Ma che puttana! Ma che cazzo!